25 aprile 1945. Dopo quasi 5 anni di guerra si concluse l'orrendo massacro che fu la Seconda Guerra Mondiale, voluta dallo scellerato connubio di due folli ideologie, nazismo e fascismo, interpretate e volute da due personaggi criminali, Hitler e Mussolini. Ma è l'8 settembre del 1943 che dà inizio ad un nuovo corso, una nuova era. L'esercito viene lasciato allo sbando, senza ordini e in breve si sfascia. 600.000 soldati finiranno nei lager nazisti, patendo sofferenze indicibili e nonostante ciò la grande maggioranza di essi rifiuterà le lusinghe di tornare a casa per aderire alla Repubblica di Salò. Altri soldati, stanchi e nauseati dal fascismo e dalla guerra, presero la via della montagna e della resistenza armata. Come gli 8 partigiani, i cui nomi sono incisi su questa lapide, fucilati in questo luogo da una compagnia di SS il 29 aprile del 1945. La resistenza però non avrebbe avuto successo se non fosse stata aiutata da altri che rimasero nelle loro case per dare ai partigiani la necessaria assistenza. In questo contesto è doveroso ricordare un nostro concittadino, Gilberto Milani, Berto per gli amici, che credo tutti noi abbiamo conosciuto. Berto non entrò nella lotta armata, ma si prodigò per dare assistenza ai gruppi partigiani che operavano nella zona, in particolare ai componenti la brigata Tito Speri, fondata e diretta dal suo amico Agostino Pavani. Questa attività costò molto cara a Berto. Consentitemi di leggere cosa scrive a proposito Giorgio Morlin nel libro La Chiesa di Treviso dall'8 settembre 43 al 18 aprile 44. Il prelevamento dei civili da parte dei nazifascisti è diventato ormai abituale. Basta qualche segnalazione anonima e i militi piombano in casa a chiedere della persona ricercata. Il 6 dicembre 1944 una squadra di 15 uomini delle Brigate Nere di Treviso arriva a Villorba e punta sicura nella casa di Gilberto Milani, un giovane di 21 anni, congedato dal servizio militare perché fratello di un militare disperso in Russia. I fascisti si scagliano sul giovane contadino che sta lavorando nella stalla. Lo investono colpendolo violentemente col nervo di bue senza alcuna spiegazione e lo traducono a piedi alla strada Pontebana, dove è in attesa un camion diretto a Treviso. Lungo il viaggio continua il pestaggio, fino alla Palestra Verdi, dove la Brigata Nera Cavallin, oltre al Collegio Pio X, occupa una seconda succursale della tortura. Qui Milani viene interrogato sui suoi rapporti con i partigiani di Villorba. Gli viene chiesto di rivelare il nome del comandante della brigata cattolica Tito Speri. Il giovane di Villorba non parla, mentre si abbattono su di lui violente nervate, fino a costringerlo ad invocare la morte pur di far finire la spietata violenza su un corpo reso irriconoscibile da un massacro oltre ogni limite. Berto è stato anche sindaco di Villorba per 2 mandati, esponente provinciale della Democrazia Cristiana e nazionale delle Altre. Entrambe lo hanno visto impegnato a portare avanti ideali di democrazia, di libertà e di pace, anche quando l'età e la malattia avevano reso difficile la sua presenza nei luoghi del dibattito e del confronto. Berto dovrebbe essere un simbolo per tutti e la sua figura studiata e valorizzata dalla sua e nostra comunità villorvese, soprattutto per i giovani che hanno bisogno di figure di riferimento per capire cos'è l'impegno civile e il dovere di difendere ideali e valori che sono autentici
quando vanno oltre l'interesse personale e toccano la vita vera, e per difenderli purtroppo talvolta necessita anche pagare di persona. Noi abbiamo tentato tramite il sindaco di portare questa figura all'attenzione della scuola, nel luogo maggiormente deputato alla crescita culturale e civile dei giovani. Non abbiamo avuto riscontro, ci proveremo ancora. Grazie.